C'è una bella femmina! Così mi piacciono le femmine! Abbondante pro calci! Due minuti di tempo me la porto a letto a quella! A letto te la porto? Sì! Ti piace no? Come no! Senti tu lo sai chi sono io no? No! Ah no! Io sono il marito di quella! E tu lo sai chi sono io? No! Me lo ho male!